Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. E' la prima ripresa. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Il matador, Eder Barreto, e la puma, Cascuale di Silvio. Grazie a tutti. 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 a tutti.